Giuseppe? Eh beh, adesso ce l'hai promesso, eh? Che devo venire giù? No! Allora, buonasera, beh, ancora, buonasera, no, grazie Gigi. Siamo tutti curiosi perché, insomma, com'è nato questo grande amore per Modugno? Poi capisco, tutti siamo ammiratori, ma tu... Ma Modugno, cosa... in realtà, quando poi mi arrivò la telefonata, senti, ti hanno chiamato per fare Modugno, io dissi subito, no, grazie, chiamate un altro, perché mi rievocava pezzi della mia vita, pezzi della mia storia, della mia famiglia, soprattutto di mio padre, che mi ha cresciuto col mito di Modugno, da quando ero piccolo così, un piccirillo, Nico Nico, così... Io non lui sono mai stato così. Lui cantava sempre, dalla mattina alla sera cantava Modugno, ma poi ho scoperto cose molto, delle analogie tra i due, a parte la somiglianza fisica, straordinaria, molto. E poi cantava un po' come lui, si divertiva a imitarlo, un po' cantava. E come Modugno, mio padre da ragazzino, non so, lo chiamavano i fidanzati disperati, pronti per fare l'ultimo tentativo di conquistare la fidanzata perduta. Lui andava, si metteva lì sotto una finestra e... Però ci vuole un po' di musica, mi servirebbero un paio di chitarristi. Abbiamo 12 di tutto, l'ho sempre saputo. Prego. Eccoli qua. Due grandi maestri, Fabrizio Palma e Daniele Bonaviri, che mi hanno accompagnato per tutta l'Italia a raccontare questa storia. E quindi, dicevo, lui andava lì sotto una finestra e... L'usuli è già spuntato in cialumari e voi, belluzza mia, dormite ancora. E funzionava. La ceddi sono stanchi di cantare e affrittate di aspetto un caffora. Certe volte però funzionava troppo. Sopra lo barco neddu supposati, sì, perché la fidanzata invece di tornare da quel povero disperato aspettano quando cava facciati lassa di stare, non dormiti chiui Cammenzari di rincia stavanedda. E cantava sempre, ci ha accompagnato, no? Per una vita. Beh, per una vita. Tutti gli italiani, in particolare. Così come quando d'estate, mio padre ci portava in vacanza al mare. Cantava sempre, continuamente in macchina a casa, cantava dappertutto. Sempre, sì, avanti, picciotta, vi porto al mare, ci divertiamo. Sono in ferie, ci divertiamo, forza, sì. E poi cantava proprio come Modugno, con le braccia allargate. Sì, ma mentre guidava. La lontananza, sai, è come il vento che fa dimenticare chi non s'ama. È già passato un anno ed è un incendio che mi brucia l'anima. Papà, guida, tranquillo, non ti preoccupare. Io che credevo d'essere il più forte e fumava, mi sono illuso di dimenticare e invece sono qui a ricordare te. La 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 la. Ogni anno per le sue ferie la nostra destinazione per la vacanza era sempre la stessa, a casa di mia nonna. La distanza che c'era dal mio paese a casa di mia nonna sarà stata di 60 chilometri, non di più, ma fatti a bordo della nostra macchina ci volevano almeno 5 ore. Adesso che è passato tanto tempo, dare la vita per averti accanto, per rivederti almeno un solo istante, per dirti perdonami. Non ho capito niente del tuo bene ed ho gettato via inutilmente l'unica cosa vera della mia vita, l'amore tuo per me. Stavamo tutti stipati dentro a una Opel a tre marce di colore beige, velocità massima 60 all'ora. Mio padre poi guidava rigorosamente al centro della strada. Non stava né a destra né a sinistra. Papà, ma spostare, magari c'è qualcuno che vuole sorpassare. No, no, io mi sento più sicuro così. La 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 la
estate indimenticabili. La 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 la. Poi in macchina stavamo più o meno così, seduti dietro, belli belli, comodi comodi, larghi larghi, miei tre fratelli. Mio fratello sempre là, non stava fermo un minuto. Mia madre qui, lato passeggero, sempre bella, profumata, pettinata. E mio padre guidava, fumava e cantava. La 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 la. Ora ce ne andiamo al mare e ci divertiamo. La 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 la. Poi non perdeva l'occasione per fermarsi ogni 2-3 chilometri e fare amicizia con chiunque, camionisti, turisti, giapponesi, o tempo passava. Era capace di fare amicizia anche con le macchine che lo sorpassavano. Il contrario era impossibile, la nostra macchina non ha mai superato nessuno, mai. Dopo 6 ore di viaggio finalmente si arrivava a destinazione, a casa di mia nonna, troppo bella, sì, fatta di mattoni e pietre di fiume. Mio padre era così, cantava sempre. Se qualcuno di noi a casa era triste, lui cantava. Se io avevo paura del buio, lui cantava. Era così, era un uomo aperto, un uomo positivo, un altruista, una persona meravigliosa, sì, stupendo, indimenticabile. Sì, io e mio padre ci siamo voluti molto bene, molto, sì. E poi il suo giorno preferito? Carnevale. E come ogni anno avevo organizzato una bella festa da ballo per tutti. Ed era lì che ballava con mia madre, ballavano, ballavano, ballavano. E mentre ballava con mia madre distribuiva baci, saluti, abbracci per tutti, pure per qualche bella signorina che passava da lì, ma sempre con garbo. Infatti mia madre non è mai stata gelosa, non ce n'era motivo. E quella sera per carnevale, ballando, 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 d'un tratto le disse: senti amore mio, vado in macchina, prendo le sigarette e torno. Aveva parcheggiato la sua macchina proprio lì, in una via stretta e buia del mio paese, lì. Era il suo giorno preferito, carnevale. E fu trovato così, in macchina, con la cravatta slacciata, le mani dietro la testa e un sorriso stampato sulle labbra. Era felice. Mimmo, Mimmo, io sono certo che mio padre quella notte, lungo il tragitto dalla sala da ballo alla sua macchina, cantò una tua canzone. Tu sei una cosa grande per me. Una cosa che mi fa innamorare, una cosa che se tu guardi a me, io mi rimoro così guardando a te. Vorrei sapere una cosa da te, perché quando io ti guardo così, seppure tu ti senti morire, non mi dici e non mi fai capire. Ma perché è dillo una volta sola, si pure tu stai tremando. Dillo che mi va bene con me, io voglio bene a te. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che tu stessa non sai, una cosa che non hai avuto mai, non bene così, a così grande, ah, così grande, ah, così. Lo spettacolo della vita quella sera aveva perso il mio primo attore. Grande!
Scusa, ti ho rubato forse qualche minuto. Ma sei pazzo. Magico! No, dai, siete pazzi! Magico! Beppe Fiorello! Grazie! Grazie! Grazie a voi, complimenti! Grazie, grazie Mimmo! Ciao mamma! Ti meriti tutto! No, ma è... veramente complimenti. Gigi, grazie, grazie tanto, grazie. Mi ha fatto un piacere enorme. Sei magico, sì. Sei magico. Grazie, grazie, grazie. Orchestra, grazie. Ciao.